Si è disputato martedì 16 giugno nella piscina Grassetto della Padova Nuoto il quarto trofeo Città di Padova, Memorial Katia Capuani, manifestazione all'insegna dei giovanissimi, istituita per ricordare una donna che ha sempre sostenuto l'importanza di incoraggiare i giovani a dedicarsi allo sport. Qui in fianco a me Daniela Bardelle, cosa ci dici di questa giornata di festa dei bambini? È stata sicuramente una giornata molto emozionante, vedere tutti questi bambini insieme a divertirsi è stato sicuramente una cosa bella, piacevole, e è la giornata praticamente conclusiva, diciamo, per il nostro settore della propaganda. Si chiude così questo anno di lavoro per loro molto intenso e speriamo, insomma, che da qui nascano futuri campioni e venga, insomma, si coltivi ancora di più il nostro vivaio. Possiamo dire anche bravi ragazzi della Padova Nuoto, perché dillo tu, il risultato finale qual è stato? Sì, allora portiamo a casa il trofeo quest'anno, ne siamo orgogliosissimi e quindi bravi tutti, bravi i bambini, bravi anche agli allenatori, a chi insomma si impegna quotidianamente per fare che tutto ciò si possa realizzare. Oltre 200 i nuotatori della categoria propaganda, suddivisi in 3 categorie, P1, P2 e P3, con età compresa tra i 6 e i 10 anni, presenti alla manifestazione in rappresentanza di 7 società: Team Padova, Swim Conselve, Rovigo Nuoto, Delfini Abano, Nuotatori Padovani, Acquapolis e Padova Nuoto. È stata un'occasione per misurarsi in vasca dopo un'intensa annata di lavoro in piscina, ma anche una festa per tutti i giovani nuotatori e futuri campioni prima delle vacanze. Come avete visto dalle immagini appena trasmesse, è stata una giornata di festa. Abbiamo invitato le società della provincia di Padova, le abbiamo fatte gareggiare, abbiamo cercato di dar loro non solo l'obiettivo del primo, il secondo, il terzo posto, ma l'obiettivo di divertirsi, di arrivare. Avevamo la mascotte, uno squalo che è passato fra i giovani, li ha fatti divertire e quindi oltre all'obiettivo della medaglia c'è stato l'obiettivo del divertimento. Le squadre si sono affrontate in maniera ludica, ripeto, proprio per fargli capire a questi ragazzini dai 4 ai 10 anni che l'obiettivo primario è il divertimento. Lo sport deve essere divertimento e qua la Padova Nuoto sicuramente c'è stato. Siamo arrivati alla quarta edizione e visto il successo che c'è stato, il progredire dal primo trofeo che siamo partiti 4 anni fa, sicuramente la nostra intenzione è portarlo avanti in memoria della signora Capuani che tanto ha dato allo sport e che tanto ha dato specialmente ai giovani, quindi lo continueremo senz'altro. Il successo di squadra è andato al Team Padova, premiato dall'amministratore delegato della società Padova Nuoto, Gianfranco Bardelle. Sul secondo gradino del podio il Rovigo Nuoto e dal terzo lo Swim Conselve, premiati dalle figlie di Katia Capuani, Daniela e Valeria.